Stiamo andando a Platamona Beach Dove stasera ci sono i fuochi d'artificio I fuochi d'artificio Siamo arrivati in spiaggia Io ovviamente è carichissimo Non ce la faccio più Adesso cerchiamo un posto per stenderci Io mi sono rivista con i capelli lunghi Tutti massimali Belli quei pantaloni Mio cuscino personale Non mi sono signata cosa hai detto E' ovvio Ma ragazzi la puoi collegare al telefono Poi cosi mangio Mangio tempo La pizzeria vince cosa nostra No ma non Marti Mi fattano io so mangio Mangio Katto Secondo Bu A Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.